E questa qui non ta via stella sapete l'ora di Giuga. E l'ora l'imparà. Perché l'ora di Zabiantoni. allora giochiamo insieme. Buonasera, saluto a tutti, a ringraziarvi di essere con noi, felici di ritrovare i Sabiantoni, non ta via Stella, due squadre, allora, sono voltati quelli che rappresentano gli spegnivogo dell'aeroporto d'Ajaccio, Pierre-François Musali, José Susino, Laurent Perez, salute. Saluta, buonasera. Oh, siete voltati? Dunque, che la vi piace di giocare con noi? Ieri siamo bene, siamo voltati. E si è passata bene in più, eh? Momento. Perché all'origine siete giunti dicendo ci useremo una stundetta e poi vi daremo. E voilà. E avete vinto. Yeah. Perché sotto il gas con gli spegnivo c'è un cervello. Mica tutti. Perché quando li cacciano il gas cacciano un cervello di nuovo. No, scusa ancora un po' caldo. Allora, ci la gioca stasera contro una socio, la socio Passione. Silvia Lozia, Carlo Tarrini e Carlo Lepidi, salute. Salute. Carlotta ci conosciamo, canta appena, Carlotta? Appenuccia, poema. È proprio bene, voilà. Oh, grazie. Associ Passione, dunque, per giocare stasera con noi, due parole non te la associo. Allora, di un associo che è stato creato nel 2005 in un comune di Brando e noi qui con Carlo ci siamo adunati perché chi a Bresiante qui da Igor Siganto in talone e di noi un professore Iganto che mi ha aiutato per fare un mio primo ischetto. Allora, Passione ci adunisce stasera. È una bella parola, Passione, poi in più l'associo sarà presente il 22 di gennaio perché Italia est présente pour une serata assez spéciale, hein, tu as dit là. Oui, c'est une soirée qui va se passer à l'hôtel Marina 8, juste avant le mercredi de l'équipe de France de judo, où des athlètes de l'équipe de France vont venir faire un entraînement de masse avec plein d'élèves, tous les judokas de Lille. Et donc la Ligue organise une soirée où Carlotta chantera. Bravo. Voilà. Allez, un saluto a me Sabiantone, a me Patrizia Catacega, salute. Laurent, saluto a tutti. Volete sciacquamare a me Sabiantone, a me professori di nuovo. Tutto va bene? Tutto va bene. Ed interessa a fare i progressi perché tu banali chi so io, chi van pargo male. Non è colpa mia, no, di sicuro, di sicuro. Ma i progressi sono stati appenucci, ma ci sono stati. Ci sono stati, è vero. Allez, giochiamo a raffica. Bon, conoscete io qua, ma vi dico quantunque, a raffica ci vuole rispondere il più presto possibile, così pigliate 20 punti. Prima domanda, di che colore è il vino ottenuto con l'uva Malvasia? De quelle couleur est le vin obtenu à partir du cépage Malvoisie? Così, no? Troppo sì. Ah, vedi? 1,93, che mi dite? 1,93, mi detto bianco. Così. E mi pare. O jouer au loto, hein? No, Risposta una. Perché la tricolore conosciamo. Allez, chi poliziotto è stato interpretato da Roger Hanin dal 1999 al 2007? Navarro e Semulet. Risposta una. Voglio un nome di un presidente storico di UGFCA Volley. Antoine Ziga. E come? José conosce lo sport. No. Antoine Ziga. E uso violo? Jeff. Chi gioca? E l'altro violo? L'altro non conosco mica. Tu me, sei il manager. Risposta una. Basta tutto in famiglia. Famiglia Iacina di Uvolè. In che città andate se voi aderite in Heathrow, Gatwick, Luton? Londra. E Carlo viaggia appena. Londra, risposta una.
l'aeroporto di Sforu. L'ultima domanda di Sarafica. Sa cappella Iacina era messa a disposizione di una comunità greca ortodossa. Parliamo di Chapelle des Grecs. Cappella dei Grechi, la Chapelle dei Grechi, risposta buona. Chi si chiama infatti la Chapelle du Mont Carmel, che è stata costruita dunque al XVII secolo per via che i greci ortodossi di Baomia erano assaltati dai pastori di Vigo, dunque sono piegati e l'hanno costruita questa cappella qui. Bon, la cultura ortodossa non ce n'è più, ma dire una cappella dove Napoleone andava spesso e che è diventato un luogo turistico assai. 40 punti per i Spegnivoghi, 60 punti per la Sociopassione, siete in testa, bravi. Solamente 20 punti, allez, giochiamo a varia via. A varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena, rispondete bene e pigliate 20 punti. Se vi sbagliate vi cacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Cominciamo questa varia via con cui Spegnivoghi. Prima domanda dunque. Suvanale è stato rimodernato e trasformato in accuratorio, en gite qua. Un rifugio, un Suvanale, accuratorio. tracé 3. Tracé 3, fanale è Rivelata, fanale di Adiapa o fanale di Senedosa. C'est l'étose, je pense. Un phare rénové et transformé en gîte. Il me semble. Peut-être. Rivelata, Rivelata. Chiappa, Rivelata. Senedosa. Révélate. Eh oui, révélate. Attends. Ouais. Je pense que c'est peut-être. Eh, Ouais. Révélate. révélate. Ma pro Rivelata. A Rivelata, che accoglie i turisti a dunque a Rivelata. No. Ma un vanale di Senetosa, Ah, là, era Senetosa. E d'altronde è proprietà di un conservatorio di Ulidurale e l'hanno trasformato in gito, in rifugio per i viaggiatori. Ecco, tocca a noi dunque. Chi monumento rappresenta 4 presidenti americani sculturati a Nantes a montagna tra Tra un monte Rushmore, Monument Valley o Mont McKinley? Monument Valley. Monument Valley? Siete sicuri? No. E no. E no. Chi monte? Et non, Chi monte? Monument Valley, tout le monde pense à Scooby-Doo. Non, c'est le Mont Rochemort. Le Mont Rochemort. Quale c'è non sul Monte Rochemort? Beh, ci sono i presidenti, dunque, quelli che sa? Ah, no. Washington, Jefferson, Roosevelt e Lincoln. Lincoln, forcément. No, non c'è manco Obama o Trump, non ci sono Non c'è ancora. no. Trump. Allez, tocca a da qui a noi. poco dai. E lui si parla da aspettare. Autant Trump si va girare Radio Star. Mi metto a parello allora, perché bon. Allez, chi fiume corre in da città spagnola di Siviglia, de Sevilla, Tra Udage, Lebre o Guadalquivir. Oui, ma vie. Tage, Ebre, C'est Guadalquivir. sûr. Guadalquivir, non. Là, le premier, je crois. Ah, non. Combien au prime? Tage, le Tage. Le Tage, ouais. Lebre, Ebre o Guadalquivir. C'est l'Ebre. Je pense. Moi, je pense aussi. Et moi, elle dit l'Ebre. Lebre. Hein? Non, c'est pas possible. Guadalquivir, je pense. Tutto come dite Lebre. Allora, ci ho ascoltato Laurent José, ci ho ascoltato Pierre-François. Perché non sa detto, no, ça peut pas être Senetosa. Là ha detto, ça peut pas être Guadalquivir. Chi è Guadalquivir? Ha risposto nel C'è uno che risponde e l'altro che dice sempre ça c'est pas possible. Pas possible perché? Ah, mais ils écoutent bien, quand même. Donc tu as l'ascoltato Pierre-François. Sì.
657 chilometri lungo, dunque un fiume assai lungo e che si lampande lo stretto di Gibraltar. Ecco, dunque beneria sto nome di l'arabo che significa arrende valle, Guadalquivir. Ecco, e i romani li chiamavano Betis e ciò che ha dato un nome a un club di Sevilla, Betis. Allez, l'ultima domanda. Di che paese era originario il cardinale Domenico Savelli, anziano ministro di Papa Pio IX? Pio IX. Allora, tra Corbara, o Spioncado o Santa Ribarada. Proveremo a Santa Ribarada. Ah, proveremo, eh? Non ci sa mai, eh? Se la casca e casca male. Ho spiluncato. Io spiluncato. La sapete, eh? Ah, Quistasi. Pierre-François Zappi. Bon, conto che avete 40 punti, 60 punti, se ti sembri in testa, bravi. Allez, giochiamo a potete cercare le nostre squadre. E giochiamo a trappola. Allora, trappola, domande preparate dai nostri candidati, Rispondete bene, così pigliate 40 punti. Se vi sbagliate, se li si sbagliano, pigliate poi 20 punti. Andiamo a cominciare con cui spegni i voghi. Allora, la vostra trappola. Voilà. Conoscete i nostri luoghi o no? Qualcuno? In che paese è Palazzo? In che paese Palazzo era fatta a moneta? Ha già capito. In che paese è Palazzo era fatta? E che Palazzo era fatta a moneta corsa sotto a Pasquale Paoli da 1762 a 1767. Nicoletta. In che paese è Palazzo era fatta a moneta corsa sotto Pasquale Paoli? Sotto a Pasquale Paoli. Ouais. Les deux, il faut Il y a mica encore, tiens. Non, Ah, je pense pas. Alors, non, c'est mica. Mais non, ça serait trop facile. J'ai presque envie de dire Rolette. In che paese è Palazzo? Pierre-François. Non l'avete mica? No. Bon, donc, in che paese è Palazzo? Comunque, Palazzo di Azzecca Murato. E voilà. C'est pas loin. Hein. Ah. Oh, Laurent, Pierre-François Zappi. Oh. Sarebbe Michele che ha fatto la domanda, no? Allez. Non se la sbagliare. On a fait Così scemo. Conoscete i nostri luoghi? Allora, citate 3 paesoli a 97 di Accomuna di Brando. Voilà. Moi, je sais pas. Au moins 3 des 7 hameaux de la commune de Brando. Moi, par Guadalquivir. Oui, toi, prendre. Ci sono chi sono conosciuti, assai, sono facili già. Tre sono conosciuti, Tre. Tra conosciuti. Dunque, guardate appena due Lebrando. Saint-Martin di l'autre. No. Non. Ah, bon, c'est- Oh. Una nemica, No, no, no. No. Ah, c'est Bello pozzo di noi, Ti dico Ah, oh. allora, cominciamo con Erba Longa e poi la Valonga, la Vasina, Ah, Pozzo, Poreto, ah, Musoleo, Castello, Siligaggio. e conoscete tutti, vi siete ripigliati così 20 punti, allì. 60 punti dunque per voi e siete sempre in testa con 80 punti. Sempre 20 punti, Allora, che cosa hanno da scambiare? Un cusciapo a capo. Che la sia corsa o no, cerchiamo una personalità, anche su sciappa a capo. Avremo indizi, un'idea, 60 punti. Poi dopo cacceremo 10 indizi, 10 punti a ogni indizio. Ecco, allora, per ritrovare questa personalità, ascoltate il primo indizio di Patrizia. Un so mica corsa. Sono nata in Parigi in 1943. In Corsica mi già portato un mistero. Ci ha giovato una commedia con
il più bello di italiani in 1971. Née à Paris en 1943, c'est son métier qui l'a conduite en Corse. En 71, elle a fait toute une comédie avec le plus beau des Italiens. C'est italien. Pas Marie-José Nat. Non, non. Chi? Margellata. Manco un'idea per ora? Allora un altro indizio per 50 punti. Abbiamo un procurento di tu in 1969. L'abbiamo venduto in 1977 e c'era troppo lavoro di restauro. Tanto sono andata a giocare in altro. Sono stato un bel pezzo in jet set. Elle a acheté le couvent de Touani en 1969. Elle l'a revendu en 1977. Trop de travaux pour le remettre en état. Elle est partie jouer ailleurs. Elle a longtemps été une jet-setteuse. Jet-setteuse. Que l'a dit à jet-set? No? No. Un altro, Patrizia. Bon, qui se non trovano mica, allora, perché che gli faccio? Lei in un certo senso è per via di agorsi che ha avuto a Moviola. Uabu l'ha conosciuto un balagna. Ella si chiama Chiara è commediante come Marcello e De... Mastroianni. Dunque, te un'idea, l'associazione. Chi mi dite? Catherine Deneuve, non? Catherine Deneuve, par chi Catherine Deneuve? Comme ça. Catherine Deneuve, di ella, risposta buona. Catherine Deneuve che giocava in Balagna, giocavano con Marcello Mastroianni, la cagna, e dunque qui si sono scontrati e poi dopo hanno avuto a Viola, Chiara Mastroianni. Vous voulez pas le dire? Non ci ascoltano No, mica, ma no, volevi- continuiamo tra di noi. Dunque gira Catherine Deneuve che è attrice, amanta e che ha giocato in un pochi film che non conosciamo. Ma sapete che l'aveva comprato un convento? No. No. Ah beh, manco noi, va. Sapete? L'abbiamo imparato stasera io. Speculazione immobiliare, dopo la binduto. Allora, Chinesimi, 80 punti comunque, je dis c'est pas mal. Ma non bastano mica. E i nostri sabientoni di stasera sono quelli della Sociopassione, con 140 punti, bravi! Allez, rigali, per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allez, basterà per stasera. Se voi volete venire bene per giocare con noi, è semplice. Sapientoni.tv. Ils font bien s'ils viennent. Se me la consenti. Ecco, è detta. Allez, vogliamo salutare e ringraziare le nostre belle squadre di stasera, Passione, Spegne Voghi, il pubblico di stasera, ben inteso. Come sempre, con gran piacere ringrazio io a me Sabientone, a me Patrizia Catacega. Allez, buonasera a tutti. Basterà per stasera, da qui una scondetta l'informazione non via Stella, ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao, a presto. Venila.